Voi siete chiaramente Anna Rita? No sei un angelo un demone Ah un demone, una strega Un demone, tu cosa sei? Un angelo Un angelo, pirata E non c'entri un cazzo più qua dentro Ah i devil men Abbiamo un uomo sconosciuto Abbiamo devil men Cosa fanno i demoni? I demoni fanno i malefici Anche tu sei d'accordo? No io sono per gli angeli e vogliamo Tu sei un angelo? E volo Però sei un angelo un po' nero, un arco Eh per macchina Lei è un diavolo Ah tu è vero, tu già un'altra volta mi rubavi il microfono e parlavi E tu, eri tu, mi ricordo Dal gesto mi sono ricordato Tu ci fai una cosa da diavolo e tu ci fai una cosa da angelo Vai Facci una cosa da pirata Da pirata, è bene, da pirata Hai peccato le cor